Ciao a tutte, benvenute nel canale di Design e Creations e bentornate per coloro che conoscono già il canale. Per chi è nuovo, velocemente diciamo che in questo canale si realizzano tanti progetti creativi fatti appunto a mano, sia con la stoffa, e quindi in questo caso avremo bisogno dell'ausilio di una macchina per cucire, oppure con un gomma eva, filtro e pannolenci, e quindi in questo caso avremo bisogno dell'ausilio di una pistola a caldo. Oggi andiamo a realizzare, sempre perché siamo in prossimità della festività di Pasqua, andiamo a realizzare un segnaposto natalizio. Questo è un progetto molto carino e lo possono fare anche i bambini, sempre con l'ausilio però dei genitori, perché si userà la colla a caldo. Qui può essere utilizzato sia come segnaposto sia per inserirci all'interno degli ovetti di Pasqua. Andiamo a vedere come si realizza in maniera molto facile. Dobbiamo andare a prendere una gomma eva molto morbida e non di spessore grande. Abbiamo bisogno del nostro carta modello, uno stuzzicadenti, delle forbici, sia grandi che piccole, e poi abbiamo bisogno di un nastrino che ci servirà per fare la sciarpina. Io ho utilizzato anche uno spago per farci un fiocchetto giusto per addobbarlo un po' in più. Il fiocchetto poi scegliete voi se lo volete più di che colore, insomma, e tutto quanto. Da dove dobbiamo iniziare? Dobbiamo iniziare dal contornare sulla nostra gomma eva il nostro cartamodello. Ne dobbiamo fare due. Io l'ho già contornato. Vi basterà appoggiare il cartamodello di questo modo e con lo stuzzicadenti andiamo a contornare tutto quanto. Perché lo facciamo con lo stuzzicadenti e non con la penna? Perché andando a ritagliare si andrebbe a vedere il segno della penna, mentre invece così è più facile e poi diventa più, non so se si riesce a vedere, vedete? È già tutto contornato, quindi adesso lo andiamo a tagliare. In questo caso abbiamo bisogno delle forbicine piccoline. Forbicine piccoline perché ad ogni modo parliamo di un progetto molto piccolo, quindi per una questione di praticità andiamo a ritagliare con le forbicine piccoline. Andando a contornare con appunto lo stuzzicadenti, sarà anche più facile dopo andare a ritagliare, perché è come se andasse a ricalcare all'interno la sua forma. Allora io intanto procedo con il taglio del coniglietto, vi faccio vedere uno insieme, poi dopo procedo con l'altro. E andiamo a vedere. Abbiamo bisogno anche di un fondo di un bicchiere per fare la base. Allora, abbiamo quasi terminato il primo coniglietto, vedete? Adesso andiamo a ritagliare il secondo. Ora che abbiamo tagliato entrambe le forme, andiamo a riprendere lo stesso colore che abbiamo utilizzato per i coniglietti e dobbiamo andare a creare la base. Per creare la base prendiamo nuovamente il cartamodello e con la base, la parte inferiore, andiamo ad appoggiarla in maniera dalla punta un po' in verticale, un po' in diagonale. Quindi prendiamo sempre il nostro stuzzicadenti e andiamo a fare la linea che ci servirà poi per andare a ritagliare. Adesso dobbiamo fare una sorta di triangolo, quindi da dove abbiamo lasciato la prima forma, non so se si vede, dobbiamo andare a riprendere sempre dalla punta da dove siamo partiti, quindi siamo partiti da qui, rimettiamo al contrario, facciamo una bella larghezza e facciamo nuovamente, andiamo a marcare nuovamente il punto.
si sarà creato, vedete, una sorta di triangolo. In questo caso andiamo a tagliare. Facciamo la prova perché poi questo dovrebbe andare così e così, che noi andiamo ad incollare. Usiamo ciò che non ci occorre, così non abbiamo il casino, e andiamo a tagliare la nostra forma. Adesso con la nostra colla a caldo, questo è il nostro triangolino. Adesso dobbiamo andare ad incollare le nostre due forme, quindi andiamo ad attaccare dove è rivolta la punta, dobbiamo attaccare la prima parte del coniglietto e quest'altra parte del coniglietto da quest'altro lato. Allora, mettiamo un po' di colla laterale, non abbondate tanto con la colla perché altrimenti poi dopo fuoriesce e si vede ed è poi brutto. Quindi andiamo ad attaccare la nostra colla e iniziamo la prima parte di assemblaggio. Essendo gomma eva, vedrete che la colla a caldo aderisce veramente in un lampo. Per questa tipologia di prodotti vi consiglio di utilizzare appunto una pistola a caldo piccolina perché andate più comode per il beccuccio e andate ovviamente ad evitare da eventuali scottature. Chi mi segue sa che a volte utilizzo anche l'altro tipo di pistola a caldo e con quella ci si può scottare. Allora, abbiamo attaccato la prima parte, vedete? Ora, come è rivolto il coniglietto, andiamo a mettere quest'altro coniglietto e quindi attacchiamo l'altra base. Se qualche passaggio non dovesse essere chiaro, tranquillamente scrivete nei commenti e vi aiuterò con piacere. Allora, andiamo ad attaccare quest'altra parte di coniglietto. Vedete? Adesso dobbiamo andare a mettere un po' di colla sul contorno del coniglietto. Iniziamo prima dalla pancia e dalla testa. Se ci sono delle imperfezioni nel taglio le andiamo a sistemare poi alla fine, quindi non vi preoccupate. Allora, adesso procediamo con il restante che ci è rimasto da incollare. Quindi abbiamo le orecchiette. Ecco qui. Facciamo anche l'altro lato delle orecchiette, ora incollo anche le altre perché mi pare che non l'ho fatto. Colliamo pure quest'altro perché l'ho lasciato a metà. Adesso che la nostra prima parte è stata realizzata, andiamo a realizzare la sciarpina. Quindi prendiamo un nastro direi molto sottile perché comunque il progetto è molto piccolino e andiamo ad incollare prima da una parte, quindi aggiungiamo un po' di colla sul collo del coniglietto e incolliamo il nastro. Ovviamente i colori sono veramente come preferite. Adesso giriamo il coniglietto e facciamo fare presa o la colla ovunque. Dobbiamo andare a creargli la sua parte, quindi da una parte qui
e da quest'altra parte qui, quindi andremo a tagliare i pezzi in eccesso. Quindi andiamo a vedere. Incolliamo prima questa parte. E poi incolliamo quest'altra parte e andiamo a tagliare. Facciamo ben combaciare i due pezzi di modo tale che non si vede poi sotto. Quindi aggiungiamo un po' di colla. Qua ci vuole veramente una puntina di colla e andiamo a tagliare ciò che non ci serve. Vedete? Ora per renderlo più carino io preferisco fargli un fiocchetto con lo spago. Andiamo prima di incollarlo e poi andiamo a tagliare le codine in eccesso. Quindi andiamoci a mettere un po' di colla al centro. E andiamo ad incollare il nostro fiocchetto. Vedete? Ora che è tutto pronto andiamo a tagliare le nostre codine. Ci manca l'occhietto, quindi prenderemo a questo punto una penna nera e andremo a fare l'occhietto. Semplicemente facendo un puntino. Ok? L'ultimo pezzo e abbiamo finito. Ci manca la base. Per fare la base non ci resta altro che prendere un altro pezzo di gomma eva a contrasto, preferibilmente, poi se lo preferite ovviamente, come vi dicevo, è tutto una questione di preferenza di colore. Prendiamo un bicchiere, un fondo di un bicchiere e andiamo a contornarlo. E a questo punto ovviamente deve essere un po' più grande perché ci deve andare all'interno il nostro coniglietto. Quindi abbiamo fatto la nostra base, andiamo a ritagliare. Qui in questo caso le forbici più grandi vi ritorneranno più utili. Allora. Eccoci qua, abbiamo il nostro cerchietto. Se per caso avete la Big Shot farete molto prima. Allora andiamo ad incollare, quindi adesso non ci resta altro che incollare il nostro coniglietto qui. Quindi colla alla base del nostro coniglietto e andiamo ad attaccare. Il nostro lavoro è terminato. Avete visto? Oggi abbiamo fatto un lavoretto veramente molto semplice e molto veloce. Spero che il video vi sia piaciuto, mettete un like se vi è piaciuto, condividete se volete condividerlo anche con gli altri e vi aspetto al prossimo video tutorial. Ciao!